Друзья мои, всем привет, с вами Олеся, и сегодня у нас будет видео влогмас номер 2 в этом году. У нас сейчас декабрь, все готовятся к Новому году, но у меня будет видео не совсем про Новый год. Я подумала, не пойти ли нам с вами на экскурсию. Дело в том, что я веду на экскурсию Розалию, им будут рассказывать про район, в котором мы живем. Деткам там рассказывают, это такая тут традиция. Женя когда-то ходила на такую экскурсию, тогда я с ней не ходила. Ну вот сейчас идет Розали, она помладше, без родителей нельзя. В общем, я иду, заодно поснимаю для вас. Экскурсия будет на итальянском, для тех, кто учит итальянский язык. Проводить ее будет ассоциация местных моряков Marina di Santo Spirito. Сам райончик называется Санта Спирито, это город Бари. И посмотрим с вами порт, расскажем немножко про историю. И зайдем на рынки, посмотрите, что на фруктовом и овощном рынке сейчас продается в декабре в городе Бари. Посмотрим рыбный рынок, что выловили рыбаки сегодня из моря. Ну, вот такая вот экскурсия, в общем, я надеюсь, что вам будет интересно. Будет без перевода, но какие-то важные моменты я потом сделаю титрами, чтобы вы могли прочитать, что там говорят и о чем. Ну, вот тем, кто учит итальянский язык, слушайте внимательно. Я думаю, что вам, ну, должно быть полезно. Попробуйте перевести все сами. Вот, ну что, пойдемте. Надеюсь, что вам понравится. Да, она их кормит. Да, они плавают. Только что была женщина здесь, она кормила птиц, кормила голубей, кормила чаек. И птицы возмущались, тут дрались за еду, кушали, летали. Мы остановились посмотреть с Алией. Да, кстати, у нас сегодня 1 декабря. Вот так вот выглядит порт на юге Италии 1 декабря. Лодок почти нет, есть только в этой части рыбацкие. А с этой стороны яхт-клубы и причалы для разных катеров, прогулочных. Ничего нету, только рыбацкие лодки. Потому что место стоянки стоит достаточно дорого. Для небольшой яхточки оно будет стоить и 1000 в месяц, и больше. Поэтому на зиму клуб закрывается, и яхты все убирают в другое место. В ангар, на хранение или куда-нибудь еще уходят. А какое хочешь? Мама, давай проверим вот такое. Вот такое вот, да? Хорошо. Розали, я выбрала дзепполи. Покажи. Это местная сладость апулийская. Видите, она и подходит под кофточку сегодня. Вот да, и под это подходит. Видите, она цветочек оторвала на улице. Все подходит, класс. И у тебя подходит корнет. Да, и мой корнет тебе подходит. Я себе взяла мини-корнет. Подарочки. Подарочки, да. Я видела подарочки. Сейчас покажем подарочки всем. Подарочки это под елочкой вон там, видите? Да, подарочки. Я не видела, когда была Альберо Натали. Альберо Натали. Так, мы с Розалийкой позавтракали. Сейчас у нас буквально есть одна минутка на горочку сходить, а потом там должны встретиться. С классом у Розалии будет прогулка. Кстати, вот бар, в котором мы завтракали, называется Иль Габьяно. Иль Габьяно — это чайка.
очень логично, да, потому что здесь прямо напротив него порт и куча чаек, птичек. Кстати, смотрите, какая птица сидит большая на лодке. Я даже не знаю, что это. Что это за такая? Тоже чайка такая огромная. Вот он прямо на углу, этот бар. И здесь такие большие сидят, видите? Ci sono ancora dei resti, sì, perché Santo Spirito c'era il principe e la principessa, Alessia. Dagli anni 60 in poi, grazie a una raccolta, appunto una petizione, una raccolta di firme, tutti i pescatori, abbiamo proprio le testimonianze proprio per iscritto, chiesero, perché il porto è stato fatto da chi? Da Bitonto. Noi siamo stati fino al 1925, insomma, siamo stati Marina di Bitonto. E quindi il sindaco fece costruire il molo, si chiama di Levante, l'altro molo lì, Levante perché è dove si leva il sole, questo si chiama Ponente perché da questa parte si pone il sole. Duca di Puglia, principe d'Italia, c'era il principe e la principessa qui a Santo Spirito, che ovviamente è stato costruito sopra, questa è una riproduzione, però da qui si iniziava, vedete, non immaginate il castello della Disney, cioè era una torre base tonda, alta 10 metri, non aveva il ponte levatoio, però lo dico per i bambini, però era una torre di guardia, c'era una stalla. Eccolo, guardate il castello. Ma tre sali, tutto il castello, dai, stiamo. Dirò, presidente, vedi tu capisci. Allora, vedete qui il nuovo proprietario, che è di Bitonto, questa va a essere. No, è un amore e odio che noi abbiamo con Bitonto, no? Marina di Bitonto fino al 1928 siamo stati bene, almeno così dicevano, poi adesso cambiato con vari. Allora, guardate qui il nuovo proprietario, perché adesso è diventata una casa diciamo come le altre, ha voluto comunque ricordare, rispettare, guardate, i muri di cinta con le guglie, vedete, ci sono questa parte qua. È stata comunque restaurata, anche se sopra hanno già costruito e fatto, quindi non è originale, è una riproduzione. Era in maniera circolare, proprio una torre rotonda. Questa è costruita intorno all'anno 1000, serviva a cosa? A difendere Santo Spirito e appunto Argiro, che faceva parte della squadra dei Normanni. Come posso dirlo ai bambini? Ok. Aveva la squadra dei Normanni, erano questi, venivano dalla Germania. Vivevano qui e si dovevano difendere da chi? Da quelli che, dagli invasori che venivano da Giovinazio. Okay, sì, ragazzi, si chiamavano Bizantini. Bisanzio, Costantinopoli, l'attuale Istanbul, i turchi. Erano i turchi, ok? Facci meglio così? I turchi, quindi loro dovevano difendersi dalle invasioni dei turchi. Quindi qui chi viveva? Argiro, che era il re, principe, va bene, principe d'Italia, duca di Puglia. Andiamo adesso a vedere, però, qui era il castello, c'era una torre di avvistamento, che vuol dire una torre dove c'erano i soldati sopra, che appena vedevano arrivare i velieri, perché arrivavano via mare oltre che via terra, i pirati, i corsari. I pirati? Ok, lo dico alle maestre che loro mi correggono. C'erano i pirati, venivano con i galeoni via terra. Adesso vi faccio vedere dove attraccavano e qual è la torre dove si avvistavano. C'erano i soldati che appena avvistavano i pirati, che facevano? Telefonavano al principe. Principe, sono arrivati i pirati. No, scappavano. Non c'era il telefono. Scappavano, qualche volta è successo. Come facevano ad avvisare che c'era un'invasione? Accendevano il fuoco produceva il fumo nero, tutte le altre torri, quando vedevano il fumo c'è l'invasione, avvisavano gli altri, le altre torri accendevano l'altro fuoco e così via, era il telefono. Allora vedete l'abbraccio del porto, le due braccia, vedete uno e due, i due moli che proteggono dal mare il porto di Santo Spirito. Allora qui venivano, adesso non si vede, guardate dove c'è la Madonnina, guardate perché la Madonnina, noi siamo molto devoti alla nostra Madonna del Mare, perché c'è anche una leggenda. Ah. La leggenda dice che quattro marinai
durante una tempesta eravamo con le barche di legno, guardate questa qua entrava adesso, adesso questa sta entrando con il motore, con l'elica, però usavano le barche a remi. Смотри, ты видишь, Мадонна там есть, водички, видишь, стоит? Ci fu una tempesta, la barca si capovolse. I quattro marinai finirono in mare, disperati, chiesero aiuto alla Madonna. Aiutaci, guarda, se ci aiuti ti promettiamo che ti daremo tutto quello che abbiamo. Io all'epoca c'erano i soldi, a loro avevo un grande valore. Hanno veramente poi mantenuto la promessa, costruendo quattro pesci d'oro, quattro pesciolini. La tata, la figlia, la... Non scoprono che non c'è più, l'hanno diciamo trattato da parte della mondiale. Non è dato sapere. Quindi questi tre pesci che sono rimasti, scontare rende finita la storia. I marinai più antichi, durante la festa dei marinai della Madonna, mette nelle mani della statua che abbiamo adesso è custodita in parrocchia. E prima questa statua tendeva a prendere. Dove c'è la Madonnina? Adesso non si vede perché c'è l'alta marea. Quando si abbassa, c'è una grande isola, ve la faccio vedere, si chiama Vargalone. Perché Vargalone? Vargalone, isola. Vargalone, in realtà è Bracalone. Bracalis dal greco vuol dire braga, foro, anello. Perché qui orneggiavano i velieri. Ma non dei pirati, qui venivano i velieri, le navi a caricare loro che i signori bitontini, dove sta il qual è l'oro che c'è a Bitonte? Un oro liquido? L'olio. Quindi era una cosa che già all'epoca dei romani, quindi parliamo dell'anno 7 Gesù, quindi 2000 anni fa. Voi lo sapete leggere ancora, c'è scritto qui si gode. Ok, poi vi spiegherò il perché. Ci siamo fermati qui e adesso andiamo sotto. Arriva un trenino. Ci sono delle foto. Arrivava un trenino, andiamoci a spostare. Venite a vedere cosa è il mare. Questo tesoro che noi abbiamo, che molto spesso non lo valutiamo, ok? Non sappiamo neanche di averlo certe volte. È successo questo, guardate. A causa del ghiaccio il macchinista mise il freno al trattore, alla motrice, andò a prendersi il caffè e per il ghiaccio il trenino un giorno non si è fermato, è andato a finire giù qua di fronte a mare. Grazie a Dio non si è fatto male nessuno perché il vagone era vuoto, ok? Altre foto di questo incidente, ne è successo un altro proprio all'angolo di dove c'è AEO, dove c'è il... Due si sono incontrati, non ci sono niente, poi l'hanno tolto. Peccato, un trenino elettrico già all'epoca, negli anni 60, era bello utilizzare. Mi stava raccontando che quando questo bar fu costruito, c'è una parte, una parete all'interno dove c'era un maestro di pittura molto bravo che cominciò a fare tutto un dipinto. E cominciarono a vedere tante persone che passando si fermarono a guardare il pittore. E allora, questo è quello che dice il pittore proprietario, poi vi dico la versione nostra. Quindi si fermava, diciamo, oh, che bello, qui si gode, bellissimo, guardate come sta, ci fermiamo qui a vedere dipingere il pittore. Invece la versione, diciamo, quella marinara, cercavo di essere delicato, però è in pratica, dicevo, veniva qui il treno, si fermavano anche le signorine. Lo so, però è l'unico modo, si andavano a mettere lì sedute ad aspettare che sulla ringhiera, l'unico modo era all'epoca per vedere le mutandine, noi andavamo da sotto, diciamo. Adesso è veramente diventato una cosa difficilissima vedere le mutandine. Buongiorno. Vediamo, смотрите, per favore. Santo Spirito, Verano Coperto, ok? Storie del mercato non ne ho purtroppo.
L'albero di Natale! Da, da. Gabriele, abbiamo portato un po' di bambini a trovare. Qui c'è l'albero di Natale! Qui è già Natale! Так, но, мы не будем трогать, ладно? Оливки, грибы, лук, каштаны, цикории, артишоки, бьетула, в общем, много-много полезного продают на рынке в Санто-Спирито. Con i vostri genitori, cercate di passare qui a salutare Gabriele, Paolo, tutti quanti alla spina. Ok, loro lavorano qui perché mi hanno detto è già passato la buona Natale, però poi faccio le 4:30, 4:30 che va bene. Eh sì, a forza. Paolo, ok, le rappe. В этом месте был тоннель, который шел отсюда и прямо до станции Санта-Спирита. Вот нам только что рассказал Маринаю. Но сейчас он уже, не знаю, там можно им пользоваться или нельзя. Noi l'abbiamo fatto sempre al contrario, adesso non mi azzarderei mai a farlo, anzi veramente. Вот этот туннель, он служил для эвакуации. Есть еще один, немножко туда дальше, вдоль моря, там побольше туннель, еще дальше туда. И там можно даже зайти на лодке, но потом он становился уже, надо было с лодки спускаться. И эти туннели были сделаны во время Второй мировой войны для эвакуации в бункер. То есть туда дальше, возле вокзала, есть бункер. Но сейчас они уже не используются, они уже чем-то забиты, эти туннели. E queste si chiamano cicale o canocchie dei miei te. Guardate, sono delle ballerine, va. Va, si muove, va. Vedi. Bisogna fare attenzione a prendere. Vedi, la cicala, questo. Va, vedi che si muove. Ok. Vedete? Ok. Guardate la natura, questo è un trucco, guardate. Qual è la testa e qual è la coda secondo voi? Questa è la testa. Però questa parte qua è la coda, anche se sembrano due occhi. Guardate. Questo è un trucco per i predatori che pensano appunto di andare a mangiare la testa, prendono questa parte qua e si fanno male perché ci sono degli aculei, ci sono delle spine. E oltretutto, anche se rompono i pesciolini più grandi, il pesce grande mangia il pesce piccolo, è così in natura, no? Quando vanno per mangiare la canocchia, noi la chiamiamo la cicala, prendono questa parte, ti fanno male, aia, e se ne vanno, ok? E loro sopravvivono. Oppure, male che vada, gli strappano solo questa parte che gli piace, ok? Guarda, Nino ci fa vedere il polpo vero, guardate, guardate, eccolo. Sì. Allora, mi diceva la signora, ma si mangia? Sì. Viene pescato, in questo caso con i pescherecci, viene sbattuto e allicciato per ammorbidire la carne. È tradizione da noi mangiarlo tutto di una piccola misura. Quando sono quelli più grandi vanno fatti bolliti, insomma, in umido, ho tante belle ricette di sugo, okay. Va bene? Proseguiamo, andiamo a vedere che altro hanno pescato. Ok, proseguiamo all'esterno. Grazie a Nino. Lei sa che ha due cuori? No? Io due li conosco, sinceramente. Ho detto i tentacoli, poi qua ha una bocca, guardate questa proboscide che ha, si chiama sifone, è come una bocca, in pratica lui respira, come si fa a muovere? Butta l'acqua
e si muove, butta l'acqua e si muove, ha un sipone proprio, da dove respira. Ed è un animale molto intelligente, infatti per pescarlo è molto difficile, bisogna utilizzare dei trucchi, con una lenza mettiamo un granchio, lo facciamo muovere come se fosse una preda e lui va a caccia. Sì, sì, è un animale molto intelligente. Hanno provato a mettere in un barattolo un granchio, barattolo sigillato, quello a vite. Il polpo è stato in grado di aprire il barattolo e prendere l'esca all'interno. Ci sono dei video, voi che siete youtuber meglio di me, potete vederlo, è veramente molto intelligente. Come? Sì, adesso mi andrò a lavare con l'acqua che abbiamo di là, ok? Abbiamo Maurizio. Maurizio è un pescatore di professione. Cosa vuol dire? Maurizio ha la sua barca come le avevamo i nostri antichi marinai, quindi non il pescheretto, non a motore. Maurizio ha una barca a remi, una barca di legno piccola, sono 4 metri, 4,50 metri, quelle che vedete ormeggiate, vedete? Queste che vedete anche che si fanno manutenzione sono in legno, e Maurizio ogni giorno, quando il tempo è buono, cala la rete nel mare, la lascia, la va a recuperare poi la notte, la mattina successiva la va a recuperare. E questo è il pescato che tu fai, diciamo, questo è più dei pescheretti, adesso hai venduto tutto. Questo è buono, questo è merluzzo, ragazzi, questo è ottimo, questo è per voi. Si chiama merluzzo. Ok? Questo gli fa diventare intelligenti. Così dicevano a noi. Ricco di omega 3. Questa invece è una triglia. È una triglia, vedete? Ha una caratteristica particolare, ha dei baffi, guardate, adesso cerco di farveli vedere, guardate, ha un baffo con il quale setaccia, quindi sono dei sensori, sì sì, setaccia il fondale per trovare le prede, quello fa con i baffi, ok? Questa è gallinella, viene chiamata, non ho mai capito che sembra un gallinella. Questa è la gallinella di mare. Ok. Allora, proseguiamo, andiamo a vedere gli altri. Ferma. Oh, il peluccio che c'hai, c'è. Posso, Michele? Allora, vi presento anche Michele e anche lui. Allora, guardate, ragazzi, questo è quello che mangiate nelle scatolette. Magari fosse questo. Questo è quello locale. È un tipo di tonno, è un palamito, perché viene detto così perché i palamiti sono il tipo di pesca che viene preso. Ok? È quello che noi, le nostre nonne, le nostre mamme. Vedi? Una volta pulito viene bollito e messo nei boccacci sott'olio. Ancora noi, le nostre mamme, le nostre nonne lo fanno. Ok? È un palamito. Viene chiamato cefalo, questo si vede perché rispetto a questo ha le squame, guardate, questo è liscio perché va velocissimo, no? Fa poco attrito, è liscissimo, ok? Questo invece ha le squame ed è una protezione che hanno, ok? Questo lo troviamo più all'interno dei porti, di quindi zone chiuse, ok? Specchi d'acqua chiusi, non in mare aperto, invece questi nicchiano. Questo fa malissimo se lo toccate, questo è lo scorpione che diceva, guardate, ok? Più è scuro il colore, più vuol dire che è vicino alla costa, quindi è di scoglio. Più è scuro, ci sono quelli più chiari che sono nella sabbia. Guardate, guardate la pinna che c'ha, la pinna, ok? Sono le spine, questa è un'altra protezione. Quando arrivano i pesci più grossi cercano di mangiarlo, si pungono, è una protezione. Il colore serve per cosa? Per mimetizzarsi. Questi sono tutti uguali, stessa famiglia, ok? Palamito viene detto, o tonnetto, ok? Andiamo ancora di là, vi faccio vedere la pietra di Annina, poi vi spiego un attimo. Rosalia? Le aree bianche si chiamano oche o papere comuni, invece quelle che sono più scure stanno volando via, stanno volando via, la loro famiglia
da diverse generazioni continua a tramandare il mestiere dei pescatori, ok? Questa anche Rino, vedi, Upano? La generazione, anche lui pescatore. Questa è una lanza, guardate, questa si dice, in realtà gli occhi, come dicevo prima, gli occhi sono questi. Gli occhi sono questi. La coda ha un aculeo, ha una spina qua, sempre per quel discorso dei predatori, ok? Che quando vengono si fanno male, è una protezione. Però si dice anche che il pesce che sorride, guardate che bel sorriso! Sta ridendo, guardate! Una razza! Si fa di guarda, sempre sta sorridendo, guardate che bello. Guarda, sono le narici e la bocca, non sono gli occhi. Narici e bocca, gli occhi sono su. Ok? Così le branchie, guardate dove ce le ha, sono questi due forellini che stanno qua. Ok? Beh, lasciamo lavorare tranquilli i pescatori. Andiamo, andiamo, sembra che ride, ma sta sorridendo. Sono fermato qui. Guardate il presidente, guardate Pino. È seduto su un masso. Vedete quella pietra? Beh, lì si sedeva Annina. Annina noi la chiamavamo Dub Sud della pietra. Ok, Annina è la moglie di un marinaio, certo Michele Moretti, la quale, quindi Annina, ogni giorno si sedeva qui e aspettava che il marito rientrasse, perché non c'era il telefono. Sto arrivando! No, arrivo! WhatsApp! No, non c'era. Quindi aspettava qui con la speranza che il marito rientrasse, perché quando c'era burrasca era pericoloso. Qui Annina aspettava il marito. Cosa succedeva? Di fronte a noi, questa struttura, questo palazzo che vedete dove c'è il bar, è una delle strutture di frutta, di banane, non ho detto, le angure, perché appunto all'interno i muri sono molto spessi e molto freddo, perché prima non c'erano i frigoriferi, quindi si utilizzava lo spessore dei muri, dei tufi, le laste di ghiaccio per conservare gli alimenti. All'interno dopo iniziò ad esserci il dazziere. Chi era? Era un signore che a tutti i pescatori che venivano dal mare li aspettava. Ok, quanti pesci hai? Tre pesci? Partì a San Francesco d'Assisi per il suo viaggio, San Francesco d'Assisi. E in questo percorso si fermò a Santo Spirito, dove c'è la statua, dove c'è la fontana. Ok? E disse queste parole, ovviamente il testo lo dice, però non abbiamo certezza. Che belle stelle che ci sono stasera. Ora non so cosa si, cioè si fermò, però il passaggio da Santo Spirito è documentato nel 1200, è successo, quindi è documentato dalla via fino a Gerusalemme. Attenzione! Cappello! Mi sta mimetizzando! Ed è una torre che è stata costruita, me l'è chiamata Torre Saracina. Torre Сарачена. Некоторые называют ее замком, но это неправильно, потому что замок в Санта-Спирита находится в другом месте. Это просто торре, башня, в которой были солдаты, когда они видели, что приходит с моря, идут корсары, пираты, там не знаю кто. Они ночью зажигали огонь, чтобы предупредить людей в замке. А днем жгли какие-то вещи, какие-то предметы, которые давали черный дым. Eravamo piccolini, però ricordiamo, nell'80, anzi, qualcuno, secondo me, qualcuno delle mamme è nata. Non nata ancora, mamma mia, siamo vecchi, però. Vabbè, qualcuno delle vostre mamme non è ancora nata? Lo dico così, prendetelo come complimento. Ok. E questa data, in pratica, c'è stata una grande tromba d'aria, ok? Una grande... Sì, sì, un uragano si era abbattuto su Santo Spirito e tutte le barche che stavano qui, come quelle che vedete, le fece arrivare in piazza San Francesco e le distrusse. Un signore con il custode,
stava qui con la pittura che vedete, ecco perché è colore blu, è la pittura che si usava per la barca, ok? Stava pittando la barca quando arrivò questa tempesta e le nostre barche furono distrutte. Si è salvato grazie appunto, non so, a un intervento divino, e da quell'anno ogni anno continua a ricalcare questa scritta sul muro. 2 agosto 1985. Niente, quando è finita la buriana, in poche parole, noi, siccome avevamo il motore che era nuovo e la barca era nuova, non sapevamo che per spegnere il motore, diciamo la macchina di bordo, c'era un congegno come le macchine che tira la chiave e si spegne, invece da noi no, c'era un pulsante che bisognava spegnere. Per arrestare il motore, sì. Allora, si spegne, quando arrivavamo vicino alla banchina che dovevamo spegnere il motore, però questo consegno è... Esatto, abbiamo trovato una creatura marina. Che abbiamo alzato prima la razza, questo è l'uovo, viene chiamato borsello della sirena, guardate. No, è una sacca perché all'interno ci sono le uova, adesso è vuoto, vedete, è aperto, è vuoto, è una sacca che è appunto la razza, quell'animaletto che sorride. Tieni, te lo do regalo a te. Только что у Розали закончилась экскурсия с классом, рассказывали про историю Санта-Спирита, было очень-очень интересно. Сейчас мы стоим буквально минутку, смотрим на порт и пойдем детям, которые участвовали в экскурсии, положено мороженое в одном баре здесь, в порту. Я смотрю, вот что делают рыбаки, видите, этот рыбак чистит свою лодку, а вот этот вот рыбак, он делает арчарель-польпу, да, это называется, то есть... сначала стучит, потом долго моет осьминога для того, чтобы он стал мягче, мясо его стало мягче. Лодочки, птички. Вот такой вот порт Санта-Спирита. Да, ребят, забыла сказать самое главное. Санта-Спирита в переводе на русский язык обозначает Святой Дух. То есть я живу в районе Святого Духа. Ну, а тут четвертый латте. Розали мне рассказывает, как надо ловить рыбу. Ну, я-то знаю. Ну да, си прендум пеще. Бар, который называется Баба-Яга. Итальянцы не понимают, что значит это название. Они говорят Баба-Яга. Andiamo al bar Баба-Яга. То есть давайте пойдем встретимся в баре Баба-Яга. Но мы-то с вами знаем, что такое Баба-Яга. Друзья мои, это все. Экскурсия закончена. Мы отправляемся домой. Я надеюсь, что вам было интересно. Надеюсь, что вам понравилось. Если это так, с вас лайк. Спасибо большое ассоциации Маринаю ди Санта-Спирита за эту экскурсию, за эту прогулку. Вам спасибо за просмотр. И увидимся с вами в следующем видео. Чао-чао, тути. Всем пока-пока.